Ciao, sono Reika, in realtà mio nome è Erika, e questo video lo faccio principalmente perché molte persone mi hanno scritto pensando che non fossi io a cantare la cover di Facciamo un popazzo di neve di Frozen. Erika, effettivamente la mia voce è molto simile a quella di una bambina, una bambina piccola, non sono stata io a fare la versione italiana ma la cover l'ho fatta io e quindi adesso ve lo dimostro, faccio partire la base, ok. Elsa! Sei già in piedi oppure dormi, giochiamo insieme dai, da quando non ti vedo più, mi sento giù, mi manchi molto sai, noi siamo tanto amiche, o forse no, che cosa ti ho fatto mai, se tu vuoi spiegarmi come, faremo un bel popazzo insieme. Ok, ciao I guanti ti aiuteranno, vedi, c'è l'arico, ma è l'arico, ma è l'arico, ma è l'arico, ma è l'arico. Giochiamo con la neve, o con quel che vuoi, ma esci ti prego dai. Ho paura, è sempre più forte. Agitarsi, peggiora solo le cose, calmati. No, non toccarmi, vi prego, non voglio farvi del male. Ci vediamo fra due settimane. Dovete proprio andare. Andrà tutto per il meglio, Elsa. Paura, Paura, paura. Elsa Puoi lasciarmi entrare Prima eri sempre accanto a me Vorrei capire perché proprio tu Non puoi avermi più insieme a te Ed ora che faremo? Siamo soli ormai Quale conforto avrò? Ora tu mi manchi troppo Ciao a tutti Un saluto Ciao Ciao